... Aggrediscilo tu! Avanza tu! Oè! Oè, dai, bravo! Bravo, così, avanza tu! Vai tu, vai tu! Vai tu, avanza tu! Bravo, dai così, bravissimo! Dai che ce la fai, bravo! Bravo, ancora, bravissimo, dai! Vai tu, così, che gli hai preso il ritmo! Dai tu, dai tu! Oè, bravo! Dai, dai, bravissimo! Dai così! Oè, continua così, bravo! Dai che sei a metà, dai! Bravo, così! Oè, oè, bravo! Dai tu, dai tu, dai che non ti prende! Vai tu! Vai tu! Entra tu, entra tu! Dai, ultimo minuto, ultimo minuto! Vai tu, vai tu per primo, primo! Oè, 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 dai ancora! Dai tu, dai tu! Non aspettarlo! Dai ancora! Dai che è finita, dai! Ah che è finita! Noi! Ah che... Ah! Grazie a tutti.